In compagnia di tanti volti noti del Partito Democratico, Valeria Valente ha inaugurato il suo comitato elettorale. Parte dunque ufficialmente la sua corsa per le primarie del centro-sinistra a Napoli, corsa a quattro dove la candidata renziana dovrà vedersela con Bassolino, Marfella e Sarracino. Vogliono a Napoli meno sbruffona e più seria, meno polemiche e più concretezza, così ha esordito la Valente. Io sono innanzitutto una donna che è cresciuta dentro questa città, che ha fatto il suo percorso politico dentro questa città. Ho fatto la consigliera comunale, ho fatto l'assessore, sono una donna e dico una mamma di questa città. E ci torno con questa oggi, con questo vissuto, col mio vissuto e col mio trascorso politico, con la mia specificità di donna e di mamma, che sa cosa significa accompagnare il proprio figlio a scuola dentro un contesto difficile anche semplicemente per un trasporto, per un busso pubblico che non passa, oppure perché c'è un problema a trovare parcheggio, oppure perché fai tardi e c'è il tempo contato perché c'è traffico, perché c'è qualche incidente per strada, oppure perché basta che piove le strade in qualche modo e tutto diventa troppo, tutto più complicato. Ci torno, ci vengo in questa sfida anche con le difficoltà di una donna. Lasciatemelo dire, senza alcuna polemica, ho sentito parole anche un po' maschiliste, maschiliste, pedina di qualcuno, oggetto di giochi di qualcuno. Io provo ad andare avanti, non rispondendo a questo, metto a disposizione questa specificità e intreccio questo mio percorso a quello di tante forze, che molto molto diverse, hanno scelto di convergere sul mio nome. Tra i sostenitori Leonardo Impegno, Emilio Di Marcio, Teresa Armato, Graziella Pagano, Lello Topo e il segretario provinciale Venanzio Carpentieri. Io sono convinta che questa partita è alla nostra portata. Noi abbiamo ottenuto già una prima straordinaria vittoria. Rispetto allo scetticismo che pure ho sentito evocato da più parti che noi non saremmo mai stati in grado di fare una scelta tanto condivisa, tanto largamente condivisa, dentro il Partito Democratico innanzitutto ma anche oltre il Partito Democratico.